Sì, guardate lì che infrangono la legge. Hai appena spaccato una cannola, quanti soldi? Li guardano tutti in un reddito. Chissà perché. Ho preso? Mangiano? Guardi loro. Comunque la foto di copertina del video stavano per le viga che escono. Ho sentito la presenza del video. Ah raga, potrei lasciare. Potrei lasciare, oh. Oh, oh, l'hai fatto? L'ho visto io. E' un persico sole tra l'altro. E' un persico sole. E' un persico sole grossissimo. Eh sì, eh. E' una sgagnata, eh. Non capito. Mi è andata una piccola. Persico sole. Ah, ecco, eh. No, no, ma fa proprio vederlo da qui. E' questo matta. Ecco qua. Io spero che il mio sogno arrivi presto, così mi, quello della seconda canta. Parla, ha preso ma. Non ti buttare, hai molte ragioni per vivere. Oh, Tom, senti di cosa sa? Di cazzo. Eccolo. Eccolo. No, è un cartone di merda. Cazzo, devo pagare da bere. Guarda, vai. Hai visto chi è che paga da bere? Ho messo sul pane, quindi non vale. Guarda qua chi è che paga da bere. Bravo, Tom. Lui l'ha preso, tu cos'è che hai preso fino ad adesso? Il sole? Che merda. No, no, no. Capi? No. No? Il padrone di casa da una patatù. Non è andata, è andata. Il padrone di casa da bere. Non è andato, non è andata. Di me, non è andata. Non è andata, non è andata. Tu non soccano. Il titolo del video è che sono seduto in Narsena e forse ho capottato. Questo è dietro le quinte di un Instagrammer. Il titolo del video è il titolo del video. Il titolo del video è il titolo del video. Il titolo del video è il titolo del video. Il titolo del video è il titolo del video. Il titolo del video è il titolo del video. Il titolo del video è il titolo del video. Il titolo del video è il titolo del video. Il titolo del video è il titolo del video. Il titolo del video è il titolo del video. è il titolo del video. Il titolo del video è il titolo del video. Il titolo del video è il titolo del video. il titolo del video è il titolo del video. il titolo del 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 E guardano tutti a un ridito Chissà perché Magari trovi una pepita d'oro dentro Ma che schifo no? Due very boring minutes later Ma c'è pure odio, c'è pure una confezione No, ma va da Bermi una birra che sto per morire Ma io avevo la sicilia Anzi non mangio il cazzo Anzi non mangio il cazzo Anzi sta mangiando la sega Anzi anche io ho proprio la sicilia Io se urlo Ale io mi faccio sentire Però voi dovete tornare buona pesca Vai Ale Buona pesca Ce l'ha Ce l'ha Ce l'ha Ce l'ha Ce l'ha Ma stiglia è legale? Scappatissimo Power Ranger Che bel pesce Guarda buco Guarda buco Guarda, guarda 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 come ci arrivo io Guarda Guarda Sì, però va bene. Altro gattino random. Aspetta! Vai! Ragazzi, altro gattino random con le luci del buio. Adesso speriamo che si smuova un po' la situazione che sta andando un po' magra. Lo rilasciamo. Mi ha fatto male. Qua esce, si è sentito un attimo, rimane le montagne d'Ulza. E' sentito l'acqua, è stato risparato in acqua. Sembra il tuo pistolino, Andre. Sì, guardalo. Cavallo. Che disagio, cazzo. Sì, guardalo. Alla prossima. Il nostro corso gratuito è così giù di nuovo.